il ragno non resta lì lo smette da guarda qua guarda qua si appisca il ragno non resta lì adesso c'è tutto vivo adesso c'è Canada sempre Forza Napoli stasera Forza Napoli un gran sale tutta vivo ragazzi 799 che gran sale fate questi panoramici guarda che bellezza lo spettacolo del mare cominciamo con questi merluzzi vivi merluzzi di amo i palancari così li chiamiamo a mano 699 kg pipi, spigole, gamberi rossi 12 cm gamberi viola, gli originali polipetti sardegna colorale 13 cm bocconcini 799 kg San Pietro sempre 799 kg fuori Robinuto 799 kg ancora con l'amo in bocca riprendi 12 cm pezzogna vive e teniamo per tutto quanto fatti stare spiegati pescati 10 cm fatti cuocci locali stamattina offerta speciale 12 cm peppe riprendi cuocci locali guarda i rucchi dei miei sui rinchini spettacolo del mare sono veloce 12 cm 7 più 8 cm bananze 7 cm gamberoni 10 cm scampo, calamari, gamberetti tornetti vive 3 e 9 a 9 cm viva filetti cefali polipetti da 13 cm rupini e tallini vengono da 13 cm lì c'è sempre di l'ero qui sempre con scudetto un'avola sempre con scudetto 3 euro pac 3 e 7 cm peppe pesce spalavivo vieni per lì vieni per lì vieni per lì guarda il capetto pesce spalavivo rosa rosa a fracolino tonno 12 cm andiamo di là ti faccio vedere lo spettacolo vieni con me vieni con me ti faccio vedere lo spettacolo romano dalla manetta che mi ha fatto vedere lo spettacolo ma perca di salvi con me partiamo dai totali locale il fuego il fuego polconcini vivi vieni perca aspettate scamponi giganti seppia vive anche quando non ci stanno robbi tutto intendo sempre con flex ananza progete pescatici locale guarda vieni perca viva locale scamperi rossi originali gamberoni rossi, gamberoni pioglie, coscia di ancora la scuola, scuola, tre di scuola, scuola di gamberoni rossi locali, peppe, pescatice locale, pescogli, pescogli ancora più grossi locali, spiega le mani, guardate le mani con bello chi ne ha più ne metto, voglio stasera, forza, no, preoccupare, e chi sta? I ragni, non ci mette da, vai, ripeto, tì, sappiccio, ti dico, faccio un ciontino, e come siamo, chi li va? Remistino! Ciontino e Remistino, è il remistino, è stato pure il blocco lesnano, chi sono rossi, aspettate tutti quanti Un bacione forte dai, Robin! Vai retto, vai!